Venezia 1997 I Serenissimi Per la prima volta al mondo il film sulla loro storia I Have a Dream Eravamo decisi a tutto nei nostri intenti I Have a Dream Venezia 1997 I Serenissimi Per la prima volta al mondo il film sulla loro storia Un'interpretazione mozzafiato dell'actor Massimo Emilio Gobbi Grand Prix Sacanes con Gomorra 2008 Il film più chiacchierato della settantunesima mostra del cinema di Venezia 2014 I Have a Dream Un actor straordinario dal padrino di Francis Ford Coppola Mario Donatone Immagini mai viste né pubblicate Tanco del 1997 Le verità nascoste di una vicenda incredibile Un film coraggioso Fuori dagli schemi Indipendente E abonni E abono Algu Everyday